Per le elezioni amministrative di Agrigento, Forza Italia, MPA e UDC propongono l'avvocato Daniela Catalano, appello all'unità da parte del centrodestra. L'unità della coalizione di centrodestra non è solo una scelta politica, ma un valore imprescindibile che rappresenta la forza e il motore propulsivo del governo regionale guidato da Renato Schifani. Con questo spirito di coesione e responsabilità, Forza Italia, MPA Grande Sicilia e l'UDC hanno proposto la candidatura unitaria dell'avvocato Daniela Catalano alla carica di sindaco di Agrigento. Dal 18 marzo scorso il tavolo di confronto ha lavorato incessantemente per proporre una figura capace di sintetizzare i valori dell'intera coalizione. L'obiettivo resta quello di presentarsi compatti all'imminente appuntamento elettorale, auspicando che tutte le forze del centrodestra possono convergere su una proposta autorevole e condivisa. La scelta dell'avvocato Daniela Catalano, proposta dai tre partiti, nasce dalla volontà di offrire alla città una guida caratterizzata da esperienza come Presidente del Consiglio Comunale, che possiede una conoscenza profonda della macchina amministrativa, inoltre una professionista seria, stimata e preparata. Soprattutto determinazione e dedizione sono i tratti distintivi che le permetteranno di rispondere alla reale esigenza della comunità agrigentina. Per tali motivi Daniela Catalano rappresenta il valore aggiunto necessario per inaugurare la nuova stagione amministrativa in città. Forza Italia e MPA UDC rinnovano pertanto l'invito alle altre forze della coalizione affinché sostengano con convinzione questa candidatura nell'interesse esclusivo della città di Agrigento. I tre propongono anche di avanzare proposte diverse, ma che possono rappresentare realmente per i contenuti e il percorso la vasta area del centrodestra. Questo quanto scritto in una nota da Marcello Caruso, coordinatore regionale di Forza Italia, Fabio Mancuso, coordinatore regionale MPA Grande Sicilia, e Decio Terrana, coordinatore regionale dell'UDC in Sicilia.